La festa dell'incoronazione è in effetti il tempo migliore per commuovere un po' la gente. Comunque non devi fare domande, solo indossare questo. Chiedo scusa. Dov'è tua figlia? Polly, lì sopra. È tornato ancora quel tipo, quello che passa sempre quando io non ci sono. Non essere così diffidente, Jonathan. Non esiste gentleman più fine di lui. Il signor capitano è molto affezionato alla nostra Polly. Davvero? E se il mio istinto materno non sbaglia, credo che anche a Polly non dispiaccia. Tu per Polly spendi e spandi come se io fossi milionario. E adesso magari ti viene in mente anche di maritarla. Ma credi che questa baracca regga una settimana se questa razza di clientela vedesse solo le nostre gambe? Un marito. Così cadiamo subito tra le sue grinfie. Credi che tua figlia a letto sappia tenere la bocca chiusa meglio di te? Hai proprio una bella idea di tua figlia. Ne penso tutto il male possibile. Non è che un mucchietto di carne tutta sensualità. Te non ha preso sicuramente da te? Sposarsi. Mio figlio dovrebbe essere per me come il pane per gli affamati. E credo sia pure scritto da qualche parte nella Bibbia. Sposarsi è una vera porcheria! Te lo toglierò subito dalla testa! Jonathan, sei semplicemente... un ignorante. Ignorante? Come si chiama questo signore? Noi lo chiamiamo sempre il capitano. Ah, non gli avete chiesto nemmeno come si chiama? Bene! Non vorremmo certo essere così sgarbate da chiedergli il certificato di nascita, dato che è stato così gentile da invitarci al ristorante. E dove? All'Hotel della Seppia. Era previsto anche un piccolo ballo. Il signore ha dato la mano sia a Polly che a me, indossando sempre i guanti. Indossa i guanti? Li porta sempre, guanti bianchi in pelle, lucidi. Il capitano frequenta l'Hotel della Seppia, indossa i guanti, un portamento fiero e forse una cicatrice sul collo. Non dirmi che lo conosci anche tu. Signor Picciu, mi potrebbe dare qualche altro consiglio? Io sono sempre stato per le scelte metodiche, a me non mi piace recitare a caso. Vuole un metodo lui. L'idiota, torna qui per le 6 e ti verranno date tutte le istruzioni. Sparisci! Mille grazie! E il 50%! Ora ti dico subito chi è questo signore con i guanti. È Mackie Messer! Oh mio Dio! Mackie Messer! Gesù caro, vieni in soccorso di questa casa! Dov'è Polly? Polly non è tornata a casa, il letto è intatto. Deve aver cenato fuori con il mercante di lana. Puoi esserne certo, Jonathan? Voglia il cielo che sia il mercante di lana! Anziché rimanere a casa in tranquillità, vanno di qua, vanno di là. Tanto il piatto è caldo, non importa poi chi pagherà! Splende la luna nel cielo, fa dire agli amanti l'unico amore sei tu. Che noia quel senza di te non potrò mai più stare. Quando splende la luna nel cielo blu. Anziché vivere secondo la moralità, spende di qua, spande di là, e in malora certamente se ne andrà. Splende la luna nel cielo, fa dire agli amanti l'unico amore sei tu, che noia questa senza di te non potrò mai più stare. Quando splende la luna nel cielo blu. Si dice che costui sia un demonio, un porco che disprezza il matrimonio, un puttaniere senza mai rimorso, che nella vita mai non cambia corso. È debole la carne, nulla più, il sesso è un'eterna schiavitù.
si infischia della Bibbia e del codice, non conta la morale, pensa a sé. Le donne sono come bambole che prima o poi disprezzerà. A sera preme la natura umana e già riparte dietro una sottana. Non c'è saggezza che possa valere, già tutti prima o poi si fan fregare, si fugge ossessionati dalla noia per terminare in braccio ad una troia. È debole la carne, nulla più, il sesso è un'eterna schiavitù. Il primo invoca il cielo, l'altro i codici, cristiani, turchi, anarchici ed ebrei. Ogni morale vuole le sue regole da sbandierare con faziosità. A sera preme la natura umana e già riparte dietro una sottana.